Parto ultimo Mi chiamai il primo? Sono morti tutti qua, sono morti tutti È il primo questo E basta chiudere lo sto giro, cazzo, dai E basta chiudere lo sto giro, cazzo, dai No Parto ultimo Il problema è che questa era l'unica gara dove non dovevo partire ultimo Perché partire ultimo vuol dire perdere un sacco di eriti Com'è andata? Ho sbagliato tutti i due giri e porto ultimo No Vabbè io adesso ho la tattica Primo giro, parto, vado larghissimo, li passo tutti all'esterno Ne faccio fuori un po' Questa è la gara dove bisogna sopravvivere ragazzi Oddio cosa fa lo secondo e te? Ecco Mamma mia Ho schivato uno ragazzi non so come Mi chiamai il primo? Sono morti tutti qua, sono morti tutti Ma che cazzo è? Bagdad! Aiuto Aiuto, aiuto Buono, buono Sono passato in denne, sono passato in denne Dai cazzo! Porca p***a qua che bordello Ragazzi ci sono morti dappertutto Non so come sono vivo Cosa proteggi che sei fermo come la fame? Ma dai! E in tutto questo 0 inch Miracolo di San Gennaro Minchia andiamo a prenderli tutti sti No vabbè Sono nei dieci Sono nei dieci da ultimo Oh No devo passarlo questo Molto bene Questo qua già mi sa sul c***o Che c***o è questo? Questo che coglione Questo è il re delle teste di c***o ragazzi Questo sarebbe da cannonarlo e basta Eccolo lì Qua facciamo il danno Quindi calma Il sangue è freddo Minchia se è scarso Minchia se è scarso Eccolo lì Eccolo preso C'ho uno davanti che è piantato Mi sta facendo perdere un botto di tempo Non dire a me Guarda Ne ho uno qua che È Un'ansia Avrà anche 5k Ma veramente C***o Tegliato 10 secondi in 3 c***o Da che andiamo a prenderli davanti? Record della pista comunque Record in gara 16.8 Giro record FUXIA Signori E andiamo a prenderli Permesso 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 P4 Grande c***o P4 ragazzi Io ho davanti un c***o Oh sto andando Oh vado a prendere il primo eh No ragazzi Se vinco Mi faccio una Devo arrivargli a c***o ragazzi Perché almeno Non spreco benza Il stop tra un 3-4 No quattro giri Dai Quattro giri il p-stop Uh che brutta lì Sì guarda Sì guarda Sì guarda Eccoci qua Ah guardavo lì Come è andato il box È il primo questo Ragazzi il primo Non ci credo Sei primo È il primo Si è buttato fuori Quindi siamo in lotta Tutti adesso Pazzesco Ma la macchina è posta Non perfetta Ma ci do Sul dritto Perdo un pochino Dai fai passare Che pelo Guarda te Guarda te Devo passare Questo qua davanti Che è un dito nel c***o No ma non puoi capire Cioè non puoi capire Adesso Questo è mio Ma certo che lo segnalo Sto c***o Dai che ce l'ho fatta passare Dai che ce l'ho fatta passare Dai questo giro a bomba Esatto Vuole far l'Undercut adesso Ma comunque Su sta gara Ci faccio un video Su YouTube Se finisce come Gesù Cristo deve finire Guarda dove è penato Mamma mia Sto andando nel muro Vediamo dove usciamo Minchia Eccolo lì Siamo uguali Come prima Si è schiantato da solo Minchia è più vicino Ma ha preso 3 decime Ma sai che forse Non ci sto con la benza No Eh fai un po' di nip Mi da 0,72 la fine Meno 45 di aeree Dai ragazze andiamo Non mi deve prendere la scia Adesso Uno E' esploso E' esploso Non ci credo E' esploso Non ci credo Sì Guarda che l'hai promesso in diretta Porca Oh se arrivi primo Cosa devi fare Mi faccio una No vabbè ragazzi No vabbè Ma che gara è stata Da ultimo A primo No vabbè Poi adesso mancano 4 giri Quindi con calma No Io non ci ho pensato una cosa Ragazzi Adesso mi da Mi da che ho 0,59 Di benza Alla fine Fai lift and coast In fondo al KML E prima della S E finale No adesso ho 0,78 Se vedo che scende ancora Vedo di Sarà attento Wow Minchia Ma parte Oh ha sbinnato anche il secondo Cioè ormai Cioè L'ultimo primo Basta adesso alziamo col piede Vado a spasso Devi mantenere la promessa Però eh Però mi bannano Cazzo Io guarda Io lo farei Se non mi bannassero lo farei Oh Andate Andate a scrivere ad alberi Come si fanno le gare Per favore Adesso glielo scrivo io Da ultimo a prima Ragazzi Giro veloce 20 posizioni guadagnate Due incidenti fatti E vittoria Non so bene che dire Adesso Cioè me la sono proprio tirata A metà giro Prima ho detto che vinco Capito Ah non è finita No no Sono a metà giro Manca metà giro Ragazzi questo video Andrà su youtube Sappiatelo Perché una gara del genere Che sia virtuale Che sia reale Gestione della gara Pazzesca Sorpassi al millimetro Rischi giusti Presi Box perfetto Cioè Non so veramente che dire No pazzesco Divertentissimo Se fatti primo E resti primo È molto più Noi Ah certo No ma poi il primo Che si è girato Ragazzi Yes Ho detto you porno O youtube No youtube Ok La parte che viene Da qua in poi Della promessa Esatto Non su youtube Il primo giro Quanti ne hai passati No no Dieci forse Dodici Hai detto che ti stai segando In live No Cioè ho fatto Da ultimo a primo Ma una gara Questa è da youtube Questa è da No No Albert sto facendo di vedere La gara È una cosa Cioè Da anali Questo è da canale Da canale Il principale È stato bravo tuo E ha avuto il solito Fulo Albert Ha fatto una gara Alla madonna Gli ho passati tutti Sono arrivato secondo Il primo si è girato Ed è ripartito esattamente Dietro di noi Mi ha fatto una gara serrata Fino all'ultimo momento Poi Da ultimo Come hai fatto a passarli tutti Cioè sono esplosi Tutti alle prime curve Se vedessi il primo giro Capisci cosa Cosa ho evitato Dai facci vedere il primo giro Sono qui davanti Alla tua Live Guarda eh Boom Guarda qui eh Wow Oddio Guarda là Guarda là Cosa sta succedendo Cosa sta succedendo Sto continuando a dire Che sei imbarazzante Guarda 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 Questo l'ho centrato Guarda Boom Allora sei stato bravo eh Aspetta aspetta No ma non hai capito Cosa succede ancora Cioè mi centro con un altro Ci troviamo il primo qua Quello qua a destra E quindi si è attaccato Proprio attaccato a noi Che aveva tipo Di secondi di vantaggio Guarda Oddio Boom Toccato ancora Cioè Il design Mi ha Mi spieghi Perché Quello con la macchina rossa Ti è entrato nel bagagliaio E non è successo niente No perché mia mia Quando mi sfiora Cioè a un metro di distanza Io esplodo Eh è andato un po' lato qua Si E' fatto tac Tattico Tac Vabbè Luca Adesso vogliamo vedere Che ti segui E schizzi su muori tu Esatto Si E poi il bello Che i secondi e il terzo Sono esplosi da soli dopo Che Ti segui Che Che Sm dotted D